Con il nuovo format della rubrica Stare dentro a se stessi, leggeremo degli scritti che per alcuni aspetti richiamano l'approccio alla vita del maestro Osho. Iniziamo con il poeta mistico per eccellenza, Kadir, con raccolta Canzoni dell'amore infinito. Santo, unirsi semplicemente a lui, ecco la migliore delle cose. Dal giorno che ho incontrato il mio Signore, i giochi del nostro amore non sono mai terminati. Non chiudo mai gli occhi, non turmo mai i miei orecchi, non mortifico il mio corpo. Con i miei grandi occhi aperti guardo, sorrido e ammiro la sua bellezza ovunque. Mormoro il suo nome e tutto quello che vedo mi parla di lui. Tutte le mie azioni sono un culto, carendo al mio Dio. Aurora e tramonto sono una cosa sola per me. Ogni contraddizione si elimina, ovunque vado non agisco che in lui. Tutto ciò che compio è al suo servizio. Quando mi addormento esce ai piedi che mi prostro. Egli è il solo, adorabile ai miei occhi, non ne ho altri. La mia lingua non pronuncia più parole impure. Il giorno e la notte canta la sua gloria. In piedi ho seduto, non posso dimenticarlo. Già che il ritmo della sua canzone mi batte agli orecchi. Kabir dice Il mio cuore è acceso da una gioia frenetica e scopro tutti i misteri nascosti nella mia anima. Sono immerso in quell'unica e immensa felicità che supera ogni gioia e ogni dolore. Grazie. Grazie